Grazie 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 Buona pizzata E' schifo pizzata E' anche fuori Apri, apri, apri Grazie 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 Grazie. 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 la gamba è sbagliata spingi di gambe non alzi tecnicamente le braccia si piegano se sei stanca aspetta anche te vai con la spiglia poi mi dirò il disco se piegassero le gambe non ce ne sarebbe bisogno però anche lei come te timidofia fermati con quella massa portore è inutile no c'è una buona superata l'alcianza sempre la figo ho sbagliato no è bellissima ha fatto tutto basta basta bravo spiglia bravo spiglia